Il bacco da seta Si altro che Piero Angelo Si altro che Piero Angelo E' un bacacassino Dai Dai Ok si però E' un bacacassino Mori con un letto Sali Sali Basta Basta Ti scoraggi in faccia? Allora esci Uscire Uscire E' come ti aiuto? No te ne ferai solo mi spiace Ecco c'è Utenterino Utenterissimo Ma ho un messo Quelle cose Guarda Mi avvolgerò intorno a qui Ah bene Ma scusa ma Si che c'è un modo Si che c'è un modo Si che c'è Dovresti Alzare con una mano e con l'altra Ah bravo Ci volevo io per dirlo Io pensavo che era ad auto Ma dai E' Jack Certo E' Jack Stavo cercando una marca E' scusa Un informatico Se risolto Se risolto per algoritmi Ma non sa uscire da non sa capire Ma quale non faccio? Cioè Eh Non sa capire da un loro Ok Ti chiamo Olè Tempo di riuscita Due minuti Fai schifo Fai schifo Fai schifo Sì Certo Hai detto come in giapponese Puton Puton In tre parti Scomponibile E' facilmente Trasportabile Sì E' chocca proof For le dori Usi Dai Still pending Certification Vuoi fare una partita a festa? Eh Il Cosa Arty Cosa Asli Nam Padre